Andiamo fuori, sì? Allora give me five, dammi cinque, dammi cinque, avanti, dai, avanti! One, two, three, four, five, another, one, two, three, four, five, bacio, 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 andiamo fuori, sì? Vuoi andare fuori? Ah, andiamo? Sta uscendo la sua pipì? Vuoi andare per fare la cacca? Sì? Ah sì, vuoi andare? Allora, andiamo? Sei pronto? Va bene, andiamo fuori, sì? Ok, guys, volevo andare fuori per fare la pipì e cacca mia, è vero mia? Allora, dammi cinque, another cinque, brava mia, sei brava, bacio, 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 ok, ciao! Andiamo fuori adesso? Andiamo? Vedi, guys, quando ti ascolta lei, capisci lei, vero mia? Vedi, e poi anche rispondi, andiamo fuori adesso? Ah, sei pronta? Sì? Dai, andiamo? Ok, dai, andiamo fuori, ok? Thank you so much for like, and thank you so much for, to say, to ask of Mia, thank you, bye, please like and share la mia vita in Italia. Ciao, andiamo Mia adesso? Dai, non devi fissare i nostri occhi. Ciao, ciao, grazie mille. Buongiorno del mondo e vi feste a tutte le donne come noi, sì, bravi, God bless to us, le donne, amen, anche tutte le mamme, anche mie sorelle, mia figlia, amen. Baccio, dai, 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 bacio, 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 dammi cinque, dammi cinque, dammi cinque. Altro cinque, brava mia, sei intelligente, cara. Ok, dai, andiamo, puoi andare adesso? Isci lì, ti puoi uscire. Su, su, andiamo, vieni, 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 dai, andiamo. Alessati. Ciao, ragazzi, buongiorno. Buon mercoledì. And happy festa di tutte le donne, anche Mia. Buona festa di Mia, anche di tutte le donne di Cani. Ciao, anche di tutti i padroni e le donne. Happy festa come noi, come io e Mia. Ciao, grazie mille. Buongiorno. God bless to all of us, amen. Grazie mille.